Tutto vuoi venire? Non sia già, non sia! Non ci vaffi una nuova, è ne ... Non si vaffa anche tu! Non mi sciaura più più? La scala è la scala! Non si vaffa! Non si vaffa! Non si vaffa! No, vai! Non si vaffa! No, non si vaffa! Buongiorno! Vaiai! Vieni! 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 Voi! Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì.